Buon Natale Qualsiasi cosa Hortana, mi canti una canzone? Tra Martino, campanano Dormi Dormi, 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 dormi Suoni, campanano Forse devo fare gli aggiornamenti Suoni, campanano No è mi pezza di merda! Raga, se vuoi devo centrare la mia e il gruppo. Le veline. Minchia, sta roba è talmente gringy che è andata diretta a diretta nei miei preferiti. La sentirei molto spesso d'ora in poi. Come fa una peperoppiata? Bex? Dile la madre di Claudio che è grande. Cioè, ci ha fatto recuperare le crepe. Ora ce le mangiamo tutte. Non è vero perché io e Federico non ce le possiamo mangiare. Ciao! Ce le mangiamo stesse, cazzo è un fregato. Credo che quasi sono sparate per video e McDonaldia. Aldi la madre! Un saluto da Giuliano! Ciao! Schiaccio sul cuscino come un moscerino sub di un para. Eh, ma agora, non so come... Dubito, la ciavo abbia una chama vaginale. Sapporo posso sparare dai prodotti che usano per pulire il tavolo. Cioè... uno è puli per terra, è bello proprio oh è tarutto lucazzo, questa locandina solo perché non ci stava io caffa, avete, capitati per tue muerti raga per un nanosecondo pensavo a me questo è il mio tra me, un messaggio dal prof la princesa, in realtà, costa quando c'è nulla di questo poi, visto che è il video, sono stupita l'acqua è bagnata effetti dissi anche in audio è arrivato il cane correndo in effetti dissi anche nell'audio di Aleandro ah, che voi non l'avete sentito perché manca solo cosa lui e dissi che Ruben è la mia mozzarellona vieni qua, mozzarellona vieni qua if you won't die now call me call me call me ciao piccolo si chiama ciuffo ciao ciuffo è la prima volta che voli lui si è piccolo eh, capo occhio call me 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 Grazie a tutti.